Come aggiungere League of Legends su Steam Apri Steam sul tuo computer poi in alto clicca su Libreria Nel menu di sinistra vedrai la libreria di tutti i tuoi giochi Steam In basso a sinistra troverai la dicitura Aggiungi un gioco, clicca su Diessa Poi clicca su Aggiungi gioco non di Steam Scorri nella lista che ti appare e scegli il gioco che vuoi aggiungere a Steam In questo caso noi stiamo cercando al League of Legends, che non è presente all'interno di questa lista Dobbiamo quindi cercarlo manualmente Andiamo su Sfoglie e cerchiamo manualmente il gioco In questo caso League of Legends è un gioco della Riot quindi lo troveremo sotto Riot Games Proseguiamo nella ricerca fino a trovare l'eseguibile che è questo qui Dopodiché clicchiamo su Apri Adesso che abbiamo il gioco all'interno della lista clicchiamo su Aggiungi i programmi scelti Ed ecco qui che nella colonna di sinistra tra tutti i nostri giochi apparirà anche League of Legends Ora facciamo tasto destro sul gioco e andiamo su Proprietà Qui possiamo vedere il percorso del gioco modificarne il nome o l'immagine Carica tutti i giochi che vuoi su Steam seguendo la stessa procedura Metti mi piace ed iscriviti per sostenere il canale